C'è il gioco di scordare, mi raccomando Fai zio capo No, vai Vieni, parli tu oggi Allora, raga, siccome Matteo non c'ha la voce Il discorso oggi lo faccio io Allora, veniamo da una partita e ho giocato malissimo Tutti quanti dal primo all'ultimo Abbiamo fatto pena lunedì Ma vediamo di riscattarci perché questi non sono nessuno C'hanno una difesa che fa ridere Non c'è un problema che è peggio Scusa Il zio capo è anche un bel vizio Senza le parolacce Entriamo in campo, diamo tutto Perché oggi dobbiamo vincere per forza E possiamo farlo Per la calvezza Raga, mi raccomando Pure quelli che entrano al secondo tempo Non mi fate vedere chi entra Si sta fermo, dovete dare tutto Tutti quanti Uno, due, tre Virtus ha sempre dato Andiamo ragazzi Chi si astiene dalla lotta È un gran figlio Non mi fate Grazie a tutti.